È in arrivo sul binario di Portobello la famiglia d'Andrea da Raucedo, provincia di Pordenone. Che meraviglioso atterraggio a Portobello. È una improvvisata splendida e devo subito dire è uno scherzo. Oggi Raucedo, in provincia di Pordenone, non va certo più sul carro, come ai tempi di una volta, nemmeno troppo lontani. Allora forse si andava a Raucedo sul carro e coi carri. Oggi Raucedo, e vi diremo il perché, va, beata lei, in fuoriserie. Abbiamo una patriarcale famiglia veneta, friulana. Buonasera. Questa è Raucedo nuova. Abbiamo voluto rendere un po' omaggio ai vecchi che hanno onorato con la loro fatica, perché Raucedo, signora, lei il suo nome è? D'Andrea Anita. Ecco, cara signora Anita, Raucedo era un paese povero, no? Poverissimo. Fino a quanto tempo fa? Fino a 30 anni fa. Ecco, quindi avete sudato, avete faticato. Tanto. E oggi avete davvero, ne parleremo tra pochissimo, dato un esempio, date un esempio a tanti dei nostri compatrioti. Io quando ho conosciuto queste famiglie, questa gente, ne sono rimasto innamorato. Ho detto, devo portarli a Portobello. Perché? Perché intanto, grande famiglia. Quanti siete? Sentiamo, ci presenti, signor nonna Anita e i suoi... 9 figli. 9 figli. Oh, il papà non è potuto venire. Cosa c'ha il papà? C'ha un po' di tosse. Vabbè. Lo chiamano il ceppo, pensate, come il capostipite, di queste querce con tante fronde. Chi è questo? Mio figlio. Suo figliolo? Sì. Questa? La nuora. La nuora. E 2 figli. E 2 figlioli. Dunque, grazie per essere venuti a casa tua, casa mia. Voi avete una casa bella, come oggi può permettersi Raucedo, che è terra di agricoltori, è terra di gente che ha sempre faticato, ha sempre lavorato, e volete che qualcuno venga a conoscere l'incantevole Friuli, è giusto? Sì. Dove volete andare voi? Andiamo in Sardegna, diciamo. Sardegna, dice lei. Lei? Anch'io. Anche lei ci starebbe. Sentiamo un po'. Sicilia. Sicilia. Sì, va bene, qualcosa di diverso. Sicilia. L'Italia è tutto bella. tutta Comunque anch'io preferisco la Sardegna. No, va bene. Allora, direi che la maggioranza è insulare, però. Comunque io penso che anche qualcuno interessato in continente può dare un'occhiata a questa meravigliosa Raucedo. Abbiamo proposto le immagini vecchie, rivediamo la casa. Questa è la vostra casa, no? Sì. Direi molto confortevole, Sembra quasi un tipo di agricoltura all'americana quella che fate, e più che all'americana, voglio dire meglio che all'americana. Parliamo per esempio della specialità. Quanti fra di voi sapevano questa cosa? Raucedo produce, vediamo, questo è, direi, l'oro di Raucedo. Che come si chiama? Le viti. Le viti. L'innesto, la barbatella, diciamo più esattamente. La barbatella è la parte sotterranea, la parte della radice, la parte radicale della vite. Dunque, successe alla fine del secolo scorso, ai primi del Novecento, un fatto tremendo per la viticoltura, per le vigne. Un parassita, la fillossera, attaccò devastando completamente tutte le nostre viti, le viti di tutta Europa. Che cosa si scoprì? Che un solo tipo di radice resisteva a questo insidiosissimo insetto. Era quella cosiddetta radice americana. La americana però produce quel vino non eccessivamente pregiato, anche se dolce, che è chiamato appunto di vigna o di vite americana. Occorreva dunque fare un qualche cosa. Su una radice americana, sull'ultima parte americana, e infatti l'ultima parte delle nostre vigne è solo americana, al punto nodale, diciamo, dove c'è una gemma, dove c'è un nodo, occorreva fare un innesto e innestare in questo punto la varietà di vigna, il Barolo, non so, il Toccai se siamo in Friuli, il Chianti se siamo in Toscana. Tutti i nostri vini italiani, insomma, sono innestati in questo modo. Raucedo scoprì un modo particolare, tutto suo, di operare questo innesto tra la base americana e la varietà dei vini, tutti i vini italiani, e non solo italiani. Chi vi diede questo segreto, signora Anita?
Il tedesco. Un tedesco, pensate, un prigioniero Della guerra del 18. del 14-18. E vi disse, ma innestate in questo modo anziché in quest'altro. E vi insegnarono a innestare ad incastro, è vero? Proprio Sì. come, ecco, vedete adesso sul teleschermo, proprio come un meccanismo perfetto di orologeria, incominciarono a effettuare questi prodigiosi innesti che dalla radice americana danno poi tutti i vini che noi beviamo in tavola. Ebbene, hanno la loro origine, hanno la loro barbatella a Rauscedo. Questa sera io sono certo di presentare a modo nostro un'opera d'arte, non dei musei, ma un museo vivente. 250 famiglie di contadini, è vero? Sì. Ex poveri, gente che ha lavorato durissimamente, che ha costituito oggi, credo, una cooperativa unica al mondo. Spediscono barbatelle in tutto il mondo, non soltanto in Italia. Vanno a Mosca, stanno assaggiando i paesi del Sud America. È un'azienda Italia che pochi conoscono, fatta da contadini italiani. Hanno un fatturato, questi agricoltori di Rauscedo, che va annualmente dai 7 agli 8 miliardi di lire. In questo momento tutta Rauscedo è riunita sotto un grande capannone perché ci fa vedere è il momento della scelta, della cernita delle barbatelle. È uno spettacolo incredibile. La esterna 4 dei nostri colleghi tecnici può, già essendo sul posto, darci le prime immagini di questo museo vivente. I vivai cooperativi di Rauscedo e soprattutto le donne, gli uomini, i bambini, tutto Rauscedo che lavora indefessamente perché è il momento più importante. Stanno partendo le barbatelle per le destinazioni che poi noi conosciamo, sono quelle magari della Liguria, sono quelle della Sicilia, sono quelle del Piemonte. Provate a chiedere a un contadino dove le prendi le barbatelle. Vi dirà, ma a Rauscedo, dove diavolo vuoi che prenda le barbatelle? Bene, queste sono cose che forse gli italiani non sanno. Questa azienda Rauscedo perennemente al lavoro, perché voi siete agricoltori, soci di questa cooperativa, mi sembra, tutti soci. Un'azienda che non conosce assenteismo, o sbaglio? Ecco, ce n'è pochissimo. Quindi sera, mattina, devo dire che non lavorano a quest'ora, l'hanno fatto per Portobello, è un privilegio. Hanno proprio per i nostri telespettatori mostrato che cosa avviene in Friuli e che cosa parte dall'Italia che alle volte noi ignoriamo. Ci stanno boicottando i vini all'estero, non faccio nomi di nazioni, e noi abbiamo questo popò di meraviglia, apprezziamolo, questo meraviglioso dono della terra che gli uomini di Rauscedo sanno trattare come pochi. Vorrei soffermarmi, chiedo alla regista Scarpa che è a Rauscedo, su una delle tante ragazze, voi le conoscete tutte, no? Ecco, avete già detto la Marietta, la Rosetta, che è questa, che è quella. Vediamo allora di soffermarci un attimo su questo laboratorio in perenne attività che ci dà il vino che beviamo, è il miglior vino, perché hanno un istituto, pensate, che riproduce per clonazione, si dice così, i prototipi migliori. Una volta che l'Istituto degli agricoltori di Rauscedo ha scoperto, non so, un Chianti o una Malvasia, riproduce quella pianta super in una infinità di campioni e li manda, e sono veramente dei super campioni di vigneto quelli che partono da Rauscedo. Che bella ragazza quella che abbiamo visto, come si chiama? Maria Grazia. Ecco, Maria Grazia, va tutto bene? Buon lavoro! Allora, ci spieghi un po', Maria Grazia, in che cosa consiste? Io forse ho detto delle sciocchezze, chiedo scusa, eh? No. Ne avrò dette tante, pazienza, ma l'ho fatto con affetto. Che cosa state facendo? Qui noi facciamo la selezione delle viti. Sì. Il mio compagno ha il compito di selezionare le più belle viti. Ecco, il suo vicino. Lavorate sempre in coppia? In coppia, Un uomo generalmente e si anche lavora in allegro, coppia, direi. sì. Dove? Chi è, suo marito o no? No, un compagno. Un compagno, ho capito. Ma magari chissà, durante le barbatelle nasce, insomma, Beh, il ogni vino tanto porta... succede. Sentiamo allora dal suo compagno qualche altra notizia. Che tipi di innesti avete fatto sulle barbatelle? Facciamo tutti i tipi di innesto che occorrono per l'Italia, no? Sì. Ci sono 3 categorie di tipi di innesto, no? Ci sono 3 etichette che distinguono non solo la varietà ma anche la qualità. C'è l'etichetta bianca che serve per distinguere le barbatelle clonali che derivano da un ceppo, a quello al quale lei si riferiva
Diciamo di puro poc'anzi. sangue, ecco. Ecco, no? Va bene. Poi da questo ceppo, questa categoria, nascono altre barbatelle che si denominano con la categoria certificato, l'etichetta Blé. Quanti abitanti siete esattamente a Rauscedo? Siamo un 1200-1250 abitanti. Tutti soci, tutti lavoratori e devo dire tutti che hanno vinto questa sembrava secolare miseria. Sì. Oggi Rauscedo sorride ed è un sorriso che noi applaudiamo sinceramente. Cari amici, allora accomodatevi, parlo a questa bella famiglia. Ecco, hanno portato un po' di vino, vuol dire che qualche bottiglia la stapperemo magari. Allora, andate e penso che Sicilia, non soltanto Sardegna, si metterà in contatto per questa visita, credo, sorpresa, nel paese di Noè, Rauscedo, in provincia di Pordenone. Il numero è 028504. Passiamo allora alla nostra fioritissima serra. Queste sono rose, non sono barbatelle. Avete visto Milady, avete visto la nostra Pantera, Maddalena, René che sorveglia, poi Basket, poi Alice. E passiamo allora alla cabina. Già hanno segnato le nostre, la signora o signorina di Rauscedo, delle famiglie. Piero? Sì. Va bene, Vedo signor Piero. Taormina, pensate. Eccoci, arrivederci, grazie. Buonasera. Buonasera. Tutto ok? Tutto ok, tutto Bene. Stanno chiamando? Ecco, ho visto che la Sicilia si è fatta immediatamente viva, per vedere forse come nascono davvero questi vini siciliani. Gli amici di Rauscedo che stanno chiacchierando. Da dove chiamano? Biella, Bella, Cagliari. bellissimo. Intanto io continuerei allora e passerei alla prossima rubrica, che è una rubrica di informazioni, di novità. Big Ben, signore e signori, dice stop. A Don Mario, è soddisfatto? Anche la perpetua, direi. Le ragazze stanno distribuendo fogli, foglietti. La Michelangelo per dove salta? Andiamo bene. Allora, ricevete la posta dalle nostre ragazze. Intanto proprio siamo alle ultimissime battute. Io vorrei prendere congedo dal momento che devo dare il buonasera e arrivederci a venerdì. Proprio allo specchio, signor Scapizzi, ecco, è pronto? Allora, signor Scapizzi, attenzione, io l'ultima occhiata, riverifichiamolo. Attenzione, via. Orrore! Ti aspetto qui, vicino al fuoco. In quest'inverno c'è qualcosa che non va. Non è Natale da una volta nella vita, eppure è stato solamente un anno fa. Speriamo che non sia finita come